Non ti so dire niente ovviamente nel merito Penso solo che tra la mappa e le varie cose alla fine ti diverti anche se non capisci niente Che è una cosa molto rara per un multiplayer Molto rara, di solito quando non capisci niente è una tortura greca Non capisci niente e basta Invece qua almeno sarai capito che l'ambientazione è così ben riuscita Che pur non capendo niente però capito E' quasi ruolistico Cioè ti cali nel personaggio del killer All'inizio quindi sono tutti contro laterface Esatto Mentre io dovrei iniziare a mettere trappole e fare cose Bravissimo A questo punto Infatti siamo io e il cuoco qua come i cazzi Il cuoco che sta cagando sotto quando corre A me una volta mi è capitata una partita dove sono morti tutti e quattro con l'headerface in due minuti sotto Ho finito la partita Eh ma erano delle vippe atomiche secondo me Prendo un po' di sangue non si può mai sapere perché se non accocchio niente qua sotto almeno salgo con un po' di sangue Io mi faccio un giretto Io ho detto un trappoloschio Non lo sto incontrando nessuno eh purtroppo E sono molto bravi E sono molto bravo se stanno tutti cagando sotto E' vero che io sto andando a motosega spianata Quindi mi sentono a 150 km Eccolo Leilanda Qualcuno è salito Un minuto e salgo pure io E' perso Ok qualcuno ha fatto rumore di là Andiamo a vedere Poi hai capito anche il buio Tu non sempre riesci a vedere bene chi c'è chi non c'è Ah certo Ho visto uno Posso distruggere? Ok sto seguendo No mi sono fottuto da solo Ucciso Niente Ok fuori uno Vediamo se ritrovo la ragazza Teletubby ha fatto una brutta fine Ovviamente ho bruciato la motosega Vabbè salgo va Sì sì salgo Qua hanno aperto tra l'altro Teletubby Teletubby si è incazzato Si è disconnesso Non è voluto sapere niente Morto Si è andato Lui non ha bisogno di imparare Guardando gli altri giocatori Ah guardando me Qua non si passa Oh chi c'è qui Chi c'è qui Signorina Pezza di merda Dove vai? Dove è andata? Eccola Pezza di merda È sotto Si è buttato dalla finestra È fuori dalla casa Aprite sta porta Vai Cuoco Prendila Andatela Siii Io sto inseguendo Una di sosto Ragazzi Leather phase Numero 1 L'ho persa Nell'abbirinto Va bene Va bene Stiamo controllando Abbastanza bene Wasteland Il cuoco era pronto Allora vado a nutrire Il nonno Che è fondamentale Buono, questo lo sta nutriendo Accendiamo la luce scheletrica qui Nutriamo il nonno Che non stiamo manco a livello 1 Ok Quindi c'era uno ancora giù nel basement Wasteland, mi stai dicendo? Sì Io prendo un po' di sangue Sto risalendo Chiudo la porta a chiave Chi è? Eh, sento cose Ho sentito un verso di un lamento Ho sentito un lamento umano C'è una ragazza sempre di sotto, Prizio Esattamente sotto di noi In linea d'aria Scendi le scale Arrivo, arrivo, fratello Eccola Eccola, vai Wasteland Calma, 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 raggiungila Vabbè L'ho persa Donnata Parita completamente È scomparsa proprio Era sotto al naso Gira da un angolo Si è dissolta Accendiamo la lucina Ecco qua Sta ancora qua sotto Quella zuculella Qui dentro? No Mi faccio un giro nel basement Giusto così Simbolico E ti ho rotto tutti i loop Eh, dude Poi è morto l'amico tuo Teletubbies Vabbè Io risalgo Wasteland Anch'io risalgo Chiudo la porta E invece Eccola L'hai trovata Dove sei? Fammi vedere Trovo sparita È dietro di te Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Dove dietro di me? Eccola Passa in mezzo Sto arrivando Prizio Ti seguo Ragazzo Di qua, di qua, di qua Eccola Prendila Wasteland Bravo In fila Di St'atterra Ecco come fa Si accascia Che fa Fa massacro È morta Grande Ok Wasteland Raggiungimi Con la rotellina del mouse Ce ne saliamo sopra Ne manca uno Dove sei? Che non ti vedo La rotellina del mouse Eh, l'ho premuta O sei esattamente sopra di me Che non ti vedo Ah no, ma questo è il cuoco Vabbè, io salgo sopra C'è il cuoco pure giù Meglio a qualcuno sta sopra Vado a nutrire un po' il nonno Sennò questo Curio, ho la provetta piena Vieni nonno, vieni Ho sentito delle ossa Qualcuno ha portato le ossa? Io adesso Ah ok, va bene Vabbè Al piano di sopra? Sotto No Ah ok Aspetta Potrebbe essere pure il cuoco È vero? Ognuno Il cuoco sta al tuo piano stesso E allora si era il cuoco Si, si era il cuoco Ma quanto è grande sta mappa? Io non sto riuscendo a salire Ok, raccolgo tutto il sangue che posso per il nonno Niente, fermo immobile questo No, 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 no L'ha ucciso mi sa Si Fine della caccia Vittoria È stata una bellissima partita La danza di Leatherface GG Sei entrato Wasteland comunque Eccoci qua Sei entrato nel mondo Ho capito che è successo Si è accasciata Ah Perché era dissanguata Ah ok Tu con il rasoio l'hai abbuffata